Grazie a tutti. Grazie a tutti. Io sono il vento, sono la furia che passa e che porta con sé, ho traversato il deserto cercando di te, t'amerò, era scritto così, qualcosa c'è in me, più forte di te, più forte di me. Buon giorno. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. , grazie a tutti. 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 ... a tutti. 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 a tutti.